En estos momentos, Felice, que es la persona que vamos a entrevistar, está en Malta, pero es el presidente de Radio María en Australia y con él vamos a conversar un poco, no sé si ya lo tenemos en conexión, a ver si lo saludamos. Buongiorno, buon pomeriggio, Felice. Buongiorno a tutti, buongiorno Radio Maria Malta e buongiorno da Malta e buongiorno anche dall'Australia. Está con nosotros, sí, vamos a ver si lo podemos ver. Felice si puoi accendere anche la telecamera così possiamo anche inviare in diretta e parlare con te. Ho provato ma non mi lascia accendere la camera, mi vuole un certo codice che io non ho. Sarebbe bello avere la camera, ma non riesco ad accendere la camera, ragazzi. Ok, va bene, non fa niente. Vamos a hablar con Felice, que es el presidente. Vamos a conversar con él porque hay un proyecto mundial. Radio María ya está en Australia desde hace varios años. Sin embargo, hay una comunidad italiana. De hecho, estamos escuchando a Felice, que él es italiano, pero vive en Australia. Así que vamos a conversar con él para entender un poco esto y también para ver en qué consiste este proyecto mundial de Radio Maria in Australia. Felice, anzitutto grazie di questo momento, grazie di condividere con noi questo piccolo momento per parlare un po' di questo progetto mondiale di Radio Maria in Australia, ma in italiano. Ma prima di vuoi posso anche parlare in inglese, un poquito in spagnolo, non mucho. Está bien, non c'è problema, parliamo anche in italiano e faccio piano piano la traduzione. Sí, vamos a conversar con él, pero vamos a entender primero cómo él, siendo italiano, llega a Australia. Felice, vogliamo per iniziare a capire come sei arrivato in Australia, tu che sei italiano. Sei nato in Italia, ma adesso abiti ad Australia, è vero? Io abito a Sydney, Australia. Sono arrivato da giovane, sono arrivato quando avevo 20 anni. Ora ne ho 75, pertanto tanti anni in Australia. Però sono andato in Australia perché il governo australiano mi ha sponsorizzato, mi ha pagato le spese per 2 anni di vitto, alloggio e appunto di lavoro. Avevo una qualifica specializzata e pertanto il governo australiano ha voluto che la mia qualità di lavoro venisse usata in Australia e mi hanno pagato per 2 anni la casa, il mangiare e mi hanno dato lavoro. E per questo sono andato in Australia. E poi mi sono innamorato di un'australiana e ci sono. Imagino. Sí, como sucede en muchos lugares del mundo, todavía hoy en día sucede muchísimo que muchos gobiernos, cuando encuentran un trabajo específico, una mano de obra especializada en algún tipo de trabajo, usualmente los gobiernos pagan a las personas para que vayan a desarrollar este trabajo. Y Felice nos cuenta que él llegó desde muy joven, por 2 años, con todo pagado para trabajar en Australia y bueno, allí estando estos 2 años se ha enamorado, se ha casado allí y vive desde muy joven, ahora tiene 72 años, o sea que tiene mucho tiempo allí, una vida importante allí, hecha en Australia y bueno, ahora dentro de Radio Maria. Felice, abbiamo capito un po' come sei arrivato in Australia, ma come sei arrivato a Radio Maria? Qual è stata quella spinta che ti ha non soltanto ad essere o fare o essere soltanto un ascoltatore, ma qualcosa di più dentro di Radio Maria? Io ho modestamente una grande esperienza radiofonica e pertanto Radio Maria voleva venire in Australia da 20 anni. Però le difficoltà burocratiche hanno impedito che avvenisse e questo io non potevo fare nulla perché trabajavo molto e guadagnavo molto pertanto la moneta era importante per me, il successo era importante per me e pertanto non ho fatto molta attenzione
a quello che bussava, Radio Maria bussava all'Australia, io non ho fatto molta attenzione. Non è stato solamente quando ho incominciato a pensare un po' che magari la moneta non era tutto nella vita, pertanto erano certe altre cose che erano importanti, e pertanto ho incominciato a guardare alla necessità di Radio Maria e all'anima, allo stare a parte spirituale della comunità italiana in Australia. Sí, Radio María tenía muchísimos años, cerca de 20 años, tratando de empezar allí en Australia, nos cuenta Felice, y quizás a lo mejor desde el inicio él no había puesto mucha atención. Nos cuenta también que tiene muchísima experiencia en radio, pero no había puesto tanta atención. Sabemos que Radio María en Australia inicia en 2021. Felice, Radio Maria in Australia comincia, o so che comincia nel 2021, più o meno, no? Ma tu sei arrivato prima di questo, anche prima, no? Un po' per cercare di aiutare ad iniziare Radio Maria in Australia, oppure sei arrivato quando già era in diretta la radio? No, io sono stato sempre vicino a Radio Maria, ma non in un modo attivo, ma passivo, nel senso che le ho facilitati la venuta in Australia, gli ho facilitati l'acquisto dei studi a Melbourne, ho facilitato l'operato iniziale di Radio Maria e sono rimasto un po' fuori perché ero molto impegnato dal lavoro. Io guidavo un'azienda quotata in borsa sul mercato australiano, pertanto una grande azienda, e non potevo dare molta attenzione, però li stavo vicino come un buon pastore sta vicino alle sue pecore. Sí, nos cuenta Felice, sí, que él estaba desde antes que empezara Radio María Australia, ya él estaba muy conectado con Radio María, pero con muchos límites por temas laborales. Trabaja en una empresa que inclusive cotizaba en bolsa allá en Australia y bueno, obviamente estamos hablando de una empresa seguramente muy grande, pero siempre allí cerca de Radio María para ver de qué forma podía ayudar, ¿no? a Radio María a nacer. Así que estamos hablando con una persona que estuvo inclusive desde antes, como en la historia de muchas Radio María, personas que ayudan, que empujan, que impulsan a que una radio nazca en un país determinado. De hecho, la familia mundial siempre busca a estas personas que ayudan a que Radio María pueda iniciar. Así que allí pues estuvo en Australia nuestro amigo Felice impulsando pues el nacimiento de Radio María en Australia, desde la ciudad de Melbourne, donde está creo que la sede. Felice, quando finalmente ha cominciato la radio, è nata in inglese, immagino che è stato anche una grande gioia per te e anche per quelli che stavano con te lavorando, cercando di iniziare Radio Maria in Australia, no? È sempre in inglese? Sempre in inglese, è stato un grande progetto, io gli ho voluto sempre bene a questo progetto, il progetto è favoloso, l'unica cosa che noi abbiamo incontrato in Australia una comunità cattolica un po' asciutta, non so come dire, era troppo, non dava un grande benvenuto a missioni religiose come Radio Maria in Australia, e pertanto era un po' scostante, si spostava, non era troppo affezionata, e pertanto non è stato facile mettere insieme il personale, i dirigenti e tutto. È stato molto molto difficile. Poi quando eravamo quasi pronti, quando Radio Maria era pronta per partire, è venuto il Covid, è venuto la pandemia. E ha messo il blocco a tutto quello che era stato creato in buona fede, in buona condizione, è stato perso almeno per 3 anni, e questo ci ha portato indietro molto, ma molto. Sì, qui vorrei farti una domanda, ma prima faccio un po' la traduzione di quello che hai detto. Primero nos dice que ha sido bastante difícil al inicio, porque encontraron, cuando inició Radio María en Australia, pues se dieron cuenta que había una población bastante, digamos, pasiva, ¿no? Sobre todo hacia cosas católicas.
Y así que fue muy, muy complicado, muy difícil al inicio lograr poder tener una radio bastante activa, sobre todo a nivel del voluntariado, imagino, de personas que pudiesen ayudar, personas que pudiesen inclusive hacer los espacios. Encontraron una situación bastante complicada que imagino no esperaban. Y unido a esto, nos cuenta Felice que cuando finalmente arranca la radio también inicia el COVID. Etapa difícil para todos, nos encerramos, veíamos la forma de cómo seguir adelante y esta situación también pues fue muy muy difícil para Radio María en Australia, que estaban haciendo encontrarse una vez que salen con una pandemia como esta que nos encerró en casa y seguramente fue aún muy complicado el nacimiento, y aún así subsiste, se ha mantenido hasta ahora. Radio María en Australia inició en inglés. Por eso vamos a ir ahora a preguntarle a Felice sobre cómo llegamos ahora a este proyecto de Radio María, no solamente en inglés, sino también en italiano. Pero antes quisiera preguntarle a Felice, porque nos hablaba de la situación difícil de Radio María al inicio, no sé cómo esté ahora, pero según los informes que tenemos acá de Radio María en el mundo, entendemos que los católicos son un 27% de la población, que son 25.6 millones, y que Radio María en ese sentido tiene una cobertura de cerca o llega más o menos a 10.4 millones. Felice, cuando abbiamo un po' letto il magazine della maratona di questo anno, lì ci sta il progetto di Radio Maria in Australia, e lì ci sono delle cifre, parlano di cattolici più o meno 27% di una popolazione di 25.6 milioni di persone, più o meno. Stiamo parlando allora che non è che i cattolici sono la maggioranza. Immagino che anche questo sia un po' quello che voi avete vissuto all'inizio quando è cominciata Radio Maria in Australia, no? Soltanto per confermare questo, tu che ci puoi aiutare a capire un po' come sono le cose in Australia. I numeri che hai dato sono precisi, sono molto precisi. L'Australia è un paese capitalista, pertanto il popolo australiano, non è grande, anche i cattolici, ma il popolo australiano è stato inculcato in un pensiero che il dio loro è il dollaro. Okay. Pertanto non solo abbiamo una minoranza di cattolici in Australia, ma quello che avviene in Australia è che tutti, come me nei tempi precedenti, inseguiamo il dollaro. Pertanto il dollaro per loro era molto importante, il guadagno, la vittoria economica era molto importante ed è ancora importante. Pertanto dobbiamo gentilmente trasportarli dalla voglia che il loro Dio è il dollaro alla voglia che c'è un vero Dio, che c'è un vero Gesù Cristo, una vera Madonna. Pertanto è un lavoro molto difficile, non è facile, però stiamo avendo successo su questo e sono molto contento del progreso che abbiamo fatto. Sí, nos explica entonces Felice que siendo un país muy capitalista, Australia, bueno, para las personas el Dios es el dinero. Nos está explicando esto, cómo las personas trabajan muchísimo, sobre todo para tener dinero, porque tener dinero significa que has triunfado, que tienes todo en la vida, pero cómo ayudar a las no ayudar a las personas, como decirle a las personas que además del dinero existe un Dios verdadero, un Dios que te espera, un Dios que está contigo, un Dios que es nuestra necesidad, sobre todo espiritual. Entonces de eso se trata el trabajo que en este momento está haciendo Radio María en Australia. Y nos cuenta también que pues se sienten muy contentos porque han avanzado bastante en este sentido, cómo poder ayudar a las personas pues a entender esto. Y yo le mencionaba también que de las cifras que tenemos de la revista de Maratón de la Familia Mundial, los católicos son un 27% de un total de población allí en Australia de 25.6 millones de personas. La sede de Radio María Australia está en Melbourne, creo, pero también se escucha en Sydney. Felice, la sede di Radio Maria è a Melbourne, ma si sente anche a Sydney, no?
Noi abbiamo due palinsesti, i due Ok. palinsesti da dicembre, l'8 dicembre 2026, da 25, dal giorno dell'Immacolata Concezione, che si è celebrata l'Immacolata Concezione, abbiamo due palinsesti, dove prima di allora avevamo solo un palinsesto, quello inglese. Dall'8 dicembre del 2025 abbiamo due palinsesti e pertanto uno è localizzato strutturalmente con la tecnologia a Melbourne, quello inglese è localizzato a Melbourne e quello italiano è localizzato a Sydney. Però Oh, trasmettiamo ambedue, tanto quello inglese da Melbourne a Sydney, quanto noi da Sydney a Melbourne, quello italiano. Perciò abbiamo l'italiano Sydney-Melbourne ho e il capito. Melbourne, e l'inglese Melbourne-Sydney. Ho capito, ho capito. E la frequenza per ascoltare Radio Maria in Australia è sempre dal DAF, no? Dal digitale. Sempre da DAB ed è bellissimo, è bello perché abbiamo un altissimo indice d'ascolto, ora abbiamo Mm, un alto indice d'ascolto ok. e anche quello che abbiamo riscontrato che la app, la RM app, Radio Maria app, Ah, sì. no, è anche molto molto seguita e incominciamo, guarda, in verità abbiamo da poco, 5 mesi, che abbiamo messo insieme i due palinsesti e li gestiamo tutti e due. Uno in verità è gestito da la mia collega Isabella Emerson, Sì. che è la presidente di Radio Maria Australia e io sono il vicepresidente di Ok. Radio Maria Australia, e l'altro è quello di Radio Maria Italia in Australia. Io sono il presidente e pertanto gestisco il Ah, progetto Italia, Radio Maria Italia in Australia, che diciamo è il progetto trainante per quanto riguarda la programmazione della Radio Maria Italia in Australia. mi ricordi il nome della presidenta in inglese? Isabella, Isabella. E l'Isabella sta, cioè, ho capito, non so, mi spieghi se va bene. Isabella abita a Melbourne e tu a invece stai a Melbourne, Sydney. Melbourne. Corretto, perciò Ah, abbiamo ok. tutte e due le grandi Ok. città. Così facendo Sì, abbiamo tutte e due le grandi città coperte da due sì. dei dirigenti di Radio Maria. Wow. Wow, perfecto, benissimo. Explico cómo están funcionando ellos en Australia y me parece interesante. Radio María entonces empezó en inglés, empezó en Melbourne, en la ciudad de Melbourne. Allí empezó en inglés Radio María Italia, perdón, Radio María Australia. En el 2025 ellos se dieron cuenta que hay una gran cantidad de italianos que escuchan o que escuchaban Radio María en inglés. Entonces se dieron cuenta y crearon básicamente una sola transmisión, pero con dos momentos distintos de idiomas. Un momento se escuchaba Radio María en inglés y otro momento se escuchaba Radio María en italiano. En este momento, bueno, Felice, con quien estamos conversando, él es el vicepresidente de Radio María en inglés, porque se ha creado ahora tenemos dos Radio María básicamente. Entonces, cada una con sus directivos. En inglés está la presidenta Isabela, que ella vive en la ciudad de Melbourne, y él es el vicepresidente de Radio María. Pero como se tiene ahora Radio María también en Australia en italiano, Felice es el presidente de esta otra organización que trabaja en conjunto igual, como podemos ver, pero Felice se encuentra en la ciudad de Sydney, trabajando entonces la parte, digamos, de italiano. Entonces ellos tienen una parte en inglés que sale de Melbourne y se escucha en las frecuencias de Radio María, y luego la parte en italiano que sale de Sydney y también se escucha en las frecuencias de Radio María. Entonces comparten la frecuencia, comparten la parrilla de programación, un momento en italiano, un momento en inglés, uno desde una ciudad y el otro desde la otra ciudad. Y transmiten utilizando el sistema digital que existe en muchísimos países, sobre todo en Europa, y me imagino que en Australia también, que es el DAB Plus, en este caso, ¿no? Digital Plus, que es el que le ha permitido pues tener estas frecuencias de Radio María, y también nos menciona
Felice, que además han recibido un gran apoyo, una gran ayuda para que se pueda escuchar Radio María, también a través de la aplicación que se tiene de Radio María, para que se pueda escuchar también la señal de Radio María Australia. Interessante, Felice, quello che ci stai dicendo, perché cioè, io penso che non c'è nessun ostacolo per fare la missione di Radio Maria, anche se ci sono delle cose che possiamo dire che no, magari questo è un ostacolo, possiamo anche vincere queste cose e far arrivare il messaggio della Madonna, il messaggio di Gesù tramite Radio Maria, questa radio che è di lei, per far arrivare a tantissima gente. Voi avete capito che ci sono delle persone che parlano italiano, avete anche capito che non soltanto si può ascoltare in inglese ma anche in italiano, e questo avete lavorato per fare questo lavoro e l'avete fatto. È felice. E quello è molto importante, che l'abbiamo capito. Quello che io personalmente ho anche capito è questo, è anche il nostro comitato di trasmissione, il comitato che gestisce le 2 stazioni radio. Abbiamo capito che le comunità migranti come l'italiana, come la maltese, la comunità maltese, come la comunità spagnola, come la comunità greca, eccetera, eccetera. Le comunità migranti in Australia, perché l'Australia è un grande paese di migrazione. L'Australia ha importato come migranti negli ultimi 4 anni 1.400.000 persone. Questa è la massa migratoria in Australia. Pertanto vi voglio trasportare in Australia a pensare che in 4 anni sono arrivati 1.400.000 persone di diverse nazionalità. Wow. E pertanto queste persone ancora parlano la loro lingua, non parlano l'inglese bene, e hanno bisogno di essere sostenuti nella loro missione giornaliera, nella loro missione religiosa, perché molti delle comunità anziane, diciamo quelle che sono arrivate nel 60, nel 70, hanno perso la loro religiosità. E tanto noi siamo coscienti di questo e speriamo a riportarli nelle chiese, a riportarli nella fiducia di Dio. Quindi avete diciamo un momento in cui si può anche andare oltre a quello che voi state facendo adesso, perché se ci sono tanti immigranti vuol dire che anche sentire Radio Maria in altre lingue è anche un vantaggio, con tantissima gente che ci sono in Australia. Non so se hai magari un approssimato dei numeri di migranti che ci sono, non so, oltre all'italiano, quali sono i gruppi che sono grandi lì in Australia di migranti di altre lingue. Allora io voglio che i tuoi ascoltatori chiudete gli occhi, va bene? Chiudete gli occhi e pensate a quello che vi sto dicendo. La comunità filippina, una delle comunità cattoliche più grandi al mondo, grande, no? Panama è grande in termini di religiosità, però i filippini sono grandi e non hanno una stazione radio in Australia. La comunità coreana è grande, ma non hanno una stazione radio in Australia. La comunità libanese è grande ma molto religiosa, non hanno una stazione radio in Australia. Faccio gli esempi dei vietnamiti. I vietnamiti stanno crescendo nella loro religiosità, cattolici, non hanno una stazione radio. Pertanto il nostro sogno, se ci riusciamo, è quello di creare una stazione radio Maria multiculturale, che dà spazio a tutte queste grandi comunità cattoliche che vengono in Australia e trovano una casa con Dio, con la casa di Gesù e con la Madonna, e noi siamo là pronti per creare questa casa per loro. Buon lavoro, felice questo che state facendo, perché ci parla di una Radio Maria proprio in missione, proprio in missione, per far arrivare il messaggio a tantissima gente. Nos explica, Felice, para comentarles un poco lo que nos estamos conversando. Australia nos está explicando cómo Australia es un país de muchos migrantes, muchísimos migrantes, grupos y poblaciones migrantes muy grandes. De hecho, le preguntaba yo si tenía algunas cifras o cuáles son los grupos que mayormente
llegan a Australia. Nos habla, por ejemplo, de Filipinas, de personas de Vietnam, personas de Corea, personas de Líbano también. Son países que tienen grupos de migrantes con idiomas distintos al inglés, idiomas distintos a lo que se habla allí. Entonces, eso significa que hay un campo de misión muy grande por parte de Radio María. Ahora ellos están con este proyecto para sostener Radio María en Australia en inglés y también Radio María ahora también en italiano allí en Australia, pero el campo es vastísimo para poder llevar este mensaje a diferentes idiomas. Personas que llegan, que obviamente le toca aprender inglés al que no sabe para poder escuchar y comunicarse en el país, pero escuchar, por ejemplo, un mensaje o una reflexión del Evangelio en su idioma significaría muchísimo para las personas. Así que hay un campo muy grande de trabajo allí, de misión de Radio María. Allí en Australia estamos viendo cómo ellos están moviéndose. Son cosas que nosotros no conocemos porque difícilmente se escucha hablar de Australia acá en Panamá, al menos que sea una noticia o algo muy grande o catastrófico que haya pasado, pero estamos hablando de cosas pequeñas y cómo la iglesia, y en este caso Radio María, está trabajando allí en Australia para llevar este mensaje a través de la señal de Radio María. Entonces, nos decía al final, nos gustaría muchísimo que pudiésemos tener una radio multilingüe, una radio que se puede escuchar con un mensaje en distintos idiomas para todos esos grupos de migrantes que se encuentran allí en Australia. Y esto es la labor que estamos explicando en esta maratón. La maratón no solamente, decíamos en estos días mientras entrevistamos a diferentes países del mundo, la maratón no es nada más un momento de recaudación. Sí, es importante la recaudación porque nos ayuda a la misión. La maratón es una fiesta de misión, de demostrar que Radio María está en misión constante en todo el mundo. Hoy estamos hablando de Australia, un país que para nosotros es quizás muy desconocido, conocemos poco, está muy lejos. Sin embargo, acá estamos con Felice, que nos está contando un poco cuál es la situación y estamos entendiendo en qué contexto se encuentra Radio María trabajando allí en Australia. Primero empecé en inglés, ahora están en italiano y quizás en el futuro pronto puedan lograr lo que ellos tanto desean, que es, por ejemplo, llevar este mensaje a través de Radio María a distintas personas, a distintos grupos y comunidades que existen en todo el mundo. Felice, per finire questo momento, veramente ti ringraziamo. Io stavo adesso spiegando un po' in spagnolo che conosciamo veramente pochissimo di quello che succede in Australia. È vero. Sì, perché ci arrivano per sentire una notizia che viene dall'Australia è una cosa che veramente colpisce, perché diciamo è un accidente, una bomba, che ne so, però le cose che sta facendo la Chiesa, le cose che stanno facendo con Radio Maria lì in Australia non ci arrivano. E noi approfittiamo questo momento di maratona per parlare delle cose che sta facendo Radio Maria in missione in tutto il mondo, specialmente in questo momento in Australia. Tu sei adesso in Malta. Felice se encuentra en Malta en este momento. Ahí tenemos la ayuda del uso horario para poder hacer esta entrevista a esta hora. Pero si estuviera en Australia, fueran 15 horas de diferencia y es más complicado poder entrevistarle. Pero aprovechamos que él está en Malta. Malta, en donde hay también Radio María, está en maratón y ellos van a ayudar también a este proyecto en Malta, van a ayudar a este proyecto de Radio María en Australia. Así que una parte importante de lo que se recauda en todas las Radio María del mundo también va a la maratón mundial, a los diferentes proyectos de maratón mundial. En este caso, aquí la ayuda sería para Radio María Australia y para este proyecto de Radio María Australia que quiere llegar a las diferentes personas que hablan italiano también y mantener a Radio María en Australia también en inglés, porque le ha costado muchísimo y sobre todo con la pandemia les afectó muchísimo, pero es una radio que está en constante misión con los hermanos allá en Australia. Felice, per finire parliamo un po' del progetto, in che consiste il progetto di
mondiale di Radio Maria e il supporto che ci darà la famiglia mondiale tramite la maratona in tutto il mondo, per quello che ci può aiutare a voi come lavoro lì in Australia. Per quanto ci riguarda, io sono così orgoglioso della decisione che il Comitato di Radio Maria Malta ha fatto nel decidere di donare il ricavato della maratona all'Australia. Noi siamo ricchi, vero? Ho detto che siamo ricchi, però siamo poveri perché abbiamo appena iniziati, abbiamo bisogno di studi di produzione, abbiamo bisogno di attrezzature elettroniche che non abbiamo bisogno di tanto supporto finanziario, perché ancora non abbiamo inciso bene nelle tasche, diciamo, della comunità australiana o che vivono in Australia. Pertanto la decisione di Radio Maria Malta di sostenerci in questo nostro progetto di evangelizzazione. Ecco, noi stiamo evangelizzando, stiamo portando Gesù nei cuori della gente, per quanto ci riguarda, e pertanto sono venuto qui per ringraziarli personalmente, a ringraziare il comitato, la Bridget Micallef, la presidente di Radio Maria Malta, per ringraziarla e anche per parlare della possibilità, questo lo dico in anteprima, della possibilità di poter trasmettere tramite Radio Maria Italia in Australia 1 o 2 ore di programmazione in lingua maltese, perché ci sono moltissimi migranti maltesi in Australia, ma moltissimi, di poter inserire 1 o 2 ore di programmazione in lingua maltese nel palinsesto di Radio Maria Italia. E questo sarebbe un grande progetto, di portare una delle lingue che con tanti emigranti in Australia, di poter trasmettere programmi in lingua maltese. Sí, Felice nos comenta que está muy agradecido con Radio María Malta. Radio María Malta está apoyando también y la Junta Directiva de Radio María Malta ha decidido que todo lo que recaudan en esta maratón va a ir al apoyo de Radio María Australia. Todo lo que recauden allí en Malta va a estar dirigido a Radio María Australia para apoyarles, porque les ha costado muchísimo, como ya hemos comentado, poder hacerle entender a las personas de apoyar Radio María en Australia. Entonces ellos necesitan toda la parte electrónica, los equipos, todos los estudios, todo lo que se requiere para poder empezar a transmitir, sobre todo en italiano. Y nos ha hecho también una primicia, dice que también quizás van a estar conectados con Radio María en Malta para escuchar también en algún momento de la programación, también en lengua maltese, una programación también destinada a esta comunidad grande también de migrantes de Malta que se encuentran allí en Australia. Así que está muy agradecido con la decisión que ha tomado Radio María Malta de apoyar este proyecto mundial de Radio María en Australia. Per finire, Felice, un messaggio alla gente di Panama, appoggiare anche qui, siamo in maratona, anche qui facciamo la raccolta che inviamo anche alla famiglia mondiale per i progetti mondiali. Il tuo messaggio per le persone che ci ascoltano in questo momento a Radio Maria Panama. Aiutateci nel nostro progetto di evangelizzazione, ma più che di evangelizzazione, di sostenere, di creare una rete di sostegno, come quando si va al circo c'è la rete sotto che salva il trapezzista, che quando cade non si fa male. Sì. E quello è il nostro progetto, il progetto di aiutare la comunità spagnola che viene dall'Argentina, non tanto dall'Argentina ma da tutti i paesi che parlano spagnolo. Ci sono molte persone dalla Bolivia, da tutte le parti del Sud America, e pertanto noi teniamo a questi ragazzi, a questi giovani, di dare una rete di protezione a loro, parlando, avendo programmazione anche in spagnolo e avvicinandoli in quel modo e aiutandoli quando sono in difficoltà. Questo è il mio messaggio a voi di Panama, grande Panama, generosi Panama, date generosamente sapendo che siete in buone mani. Avete un bellissimo comitato, un grande progetto anche vostro, e grazie di vero cuore di avermi ospitato nella Radio Maria Panama.
Muchísimas gracias, Felice. Nos dice bueno, que ayudemos a toda la Radio María del mundo, sobre todo acá en Panamá, a crear una red. Nos decía, una red como la red que está en los circos, en la parte de abajo donde están los trapecistas, para que si en algún momento caen, pues caigan en la red. Así, una red que ayude al soporte de Radio María en cada uno de nuestros países. Y también pues nos incentiva con una radio tan buena como esta en Panamá a que podamos ayudar también para que se pueda tener una programación en diferentes idiomas, en distintas radios y que podamos apoyar el trabajo evangelizador que desarrolla Radio María en todo el mundo. Gracias Felice per questo momento. Un in bocca al lupo per quello che state facendo lì in Australia e speriamo avere le tue notizie quando finalmente ci siano arrivate tante raccolte per aiutare allo sviluppo di Radio Maria in Australia. Grazie, vi aspettiamo in Australia, se venite in Australia fateci sapere e sarete i nostri ospiti, vi aspettiamo, un grande saluto, arrivederci, goodbye, ci rivediamo in Australia. Grazie Felice, dice que nos espera en Australia. Ciao. Con los canguros, nos espera con los canguros allá. Grazie Felice, grazie. Grazie, auguri ragazzi, mi raccomando, Ciao. Bien, chao. Sí, solamente para terminar, bueno, es lo que estamos conversando y lo que queremos dar a entender con estas conversaciones simplemente es la labor evangelizadora que está haciendo en Radio María. Son realidades que no conocemos, de las que casi nunca hablamos, pero que hemos querido aprovechar en esta maratón a hablar de esto, de lo que está haciendo Radio María en el mundo, pero con testimonios, con la palabra de quien lo está viviendo allá, en este lugar. Estamos hablando de un país, casi continente, que se encuentra del otro lado del mundo, pero que allá también está trabajando Radio María fuertemente.